Uno dei più grandi spettacoli dopo il Big Bang, parafrasando una delle sue canzoni più famose è sicuramente quello che ha visto protagonista Giovanotti, località Torre Mozza, sulla spiaggia di Policoro, martedì 13 agosto. L'undicesima tappa che ha registrato il sold out con oltre 25.000 presenze è stata una vera e propria festa in spiaggia, con gente pronta a ballare e divertirsi fino a notte fonda, al ritmo dei più amati successi del cantautore romano. Lo spettacolo, nato da un'idea dell'artista, è cominciato dal primo pomeriggio, con l'esibizione dei tarantolati di Tricarico, Alborosi, Balogi, Hate My Village, Achijai Rockers, Rancore e la campionessa pugliese Benedetta Pilato, che è salita sul palco per festeggiare la sua medaglia d'argento ai mondiali di nuoto. Dalle 20 e 30, pieno spazio, al tanto atteso spettacolo dell'artista che insieme alla sua storica band ha intrattenuto il pubblico presente con i suoi famosi successi, incisi in oltre 30 anni di carriera, riscoprendosi DJ alla console come agli esorghi. Due momenti particolarmente emozionanti nel corso della serata, il ricordo di Nadia Toffa scomparsa prematuramente all'età di 40 anni. Giovanotti, accompagnato dal pubblico presente, le ha dedicato la sua celebre canzone Bella e quello di Pino Mango che il cantautore ha voluto omaggiare con una sua personale versione reggae del brano mediterraneo, insieme ad Alborosi. Non sono mancati gli appelli alla tutela dell'ambiente, ribaditi oltre che dal cantautore in alcuni video di Luca Parmitano, Giovanni Soldini e Renzo Piano. A parte qualche problema in fase di deflusso a fine concerto, la macchina organizzativa ha risposto bene ed è stata senz'altro una festa senza precedenti, così come l'ha definita il cantautore sul suo profilo ufficiale Instagram. Grazie a tutti! Grazie a tutti!